non andartene non lasciare l'eclisse di te nella mia stanza chi ti cerca è il sole non ha pietà della tua assenza il sole ti trova anche nei luoghi casuali dove sei passata nei posti che hai lasciato e in quelli dove sei inavvertitamente andata brucia ed equipara al nulla tutta quanta la tua fervida giornata eppure è stata è stata nessuna ora sua è vanificata grazie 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 grazie